madre andò e uccise. La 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 lero, dal padre il cuore ne strappò e dal suo amore ritorna. Bentornati in questo video tutorial senza occhiali. Qui parla Simone Bonomi, bentornati nella taverna di Accordi e Spartiti. Con questo video tutorial di chitarra acustica proverò a spiegarti La ballata dell'amore cieco di Fabrizio De André. Il brano è stato pubblicato come singolo nel 1966 sul lato B di un disco il cui lato A era la canzone dell'amore perduto. Piccola parentesi, c'è anche il video tutorial di quella. È un brano molto interessante, swing, che affianca ad una dimensione musicale un po' spiritosa un testo praticamente tragico e quasi macabro. Ma la smetto di parlare e partiamo a vedere il brano. Siamo in tonalità di La minore e gli accordi dell'intro è praticamente un La minore alternato al suo basso di Mi, quindi avrò La e Mi, La. Quando fai questa alternanza sul basso nell'accordo di La minore, ti consiglio con il pollice di stoppare la quinta corda quando hai bisogno del basso di La e di alzarlo quando hai bisogno del basso di Mi. Così almeno non devi essere così chirurgico nel beccare la corda corretta, ti basta... basta beccare circa i bassi. Quindi una battuta di La minore, La, e parto con gli accordi della strofa. La minore, Fa, Sol, io lo prendo in questo modo, ma capisco e rispetto chiunque voglia prendere il Sol in questa maniera, perché va benissimo. Accordo di Do, basso Sol, tra la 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 la, basso Sol e basso Re eventualmente, ma non impazzire, va bene anche rifare il basso Sol. Di passaggio Do, Si, La, La minore, Fa, Sol e mi fermo sul Do. Frasettina, Re, Mi, con acciaccatura. E riprendo il giro. La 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 lero, Fa, Sol, Do, mi fermo e anziché fare il passaggio di basso, accordo di Fa, accordo di Sol e La minore. Queste sono le due opzioni, diciamo, di fine strofa. Passiamo quindi alla ritmica, una parte fondamentale, anzi la parte fondamentale del brano. È una ritmica swing, come ti dicevo inizio video, quindi primo luogo evitare accompagnamenti questo tipo, perché non è questo il tempo, ma è un cha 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 cha, non un cha cha un cha cha un cha cha, ma è un po' più indietro come idea. E gli accenti forti sono sul secondo e sul quarto tempo. Pa pa a a a a a. Una volta capito questo, applicalo agli accordi, cercando di dividere il basso dal cantino. Quindi, voci basse, basso, basso, alto, basso, basso, alto, basso, alto, basso, alto. Con tutti gli accordi. Ora, te lo faccio sentire in un modo... e riparto. La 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 lero. Per carità, va benissimo, mi piace come idea, ma personalmente, e qua entriamo in un ambito appunto soggettivo, io preferisco dargli
po' di pancia in più. Pancia in più vuol dire che sui bassi cerco di smorzarli un pochino, facendo questo movimento, questo effetto gran cassa della batteria, sbattendo il palmo, questa parte del palmo, all'altezza del ponticello. Chiaramente meno potente di... però ha più kick. Un uomo provo, la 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 le. Insomma, sono idee, ti faccio sentire le due differenze, magari facciamo un giro con la ritmica, chiamiamola 1. E 2. Dipende, de gustibus, magari facciamo un po' e un po', perché no? Tra la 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 nero si innamorò perdutamente d'una che non lo amava niente. Se portami domani tra la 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 nero eccetera. Niente frase, fa, sol e la. Riprendo. Terza strofa, la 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 levo. Frasettina. E arrivo a uno strumentale. Psst, se questo video tutorial ti sta piacendo, iscriviti al canale YouTube di Accordi Spartiti, è gratis, ci aiuti a crescere e continuiamo a fare video. Siamo tutti felici e tutti contenti. In più, cliccando qua sopra, puoi anche avere accesso alle video lezioni online con me o altri tutor, sempre garantiti e firmati Accordi Spartiti. Quindi grazie per l'iscrizione, grazie per le lezioni, grazie, grazie, e continuiamo a vedere questo video. Ti offro due opzioni per questo strumentale. La prima, la più istintiva, che è fischiettarla, o se sei un po' incapace a fischiettare come me, canticchiarla. Quindi tararara, dari dari riri, dari bida, ba, la re la, sol e do, barabara, ba, re, re la, la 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 la, maggiore, sol e la. Con un piccolo pensiero blues, dico piccolo ma è... Mi la, mi re, do, si la. Io lo faccio in questo modo, perché è una frase molto veloce, quindi legato, cioè slide in avanti, scivolo sotto e strappo sulla prima corda. E torno in posizione, quindi... trovo meglio che in questo modo, però insomma, come ti trovi più comodo? Mi, mi, la, mi, re, do, si, la. Questa è la frasettina. Seconda opzione, bisogna cercare quanto più possibile di tenere una ritmica bella sicura e gli accordi, provare a prenderli in modo tale che si senta bene la melodia. Con gli accordi sotto che sono la minore e la minore mi fa mi re. Io provo a stoppare con l'indice la prima corda sull'accordo di re minore, però anche se risuona il fa non succede niente di grave. Fa mi re mi e accordo di la minore. Ripeto la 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 mi. Sol settima, fa mi re e mi, la la la, col do, mi, mi, fa mi re, mi, la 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 la, il fa lo prendo così, sol, sol, la, e frasettina. A questi accordi proviamo ad aggiungere quindi una ritmica nuova, la ritmica numero 3.
una ritmica di questo tipo, quindi un A, un A, un A, un A. Molto importante questo effetto cassa, fa marciare bene il discorso. Puoi farlo anche, farlo tutto aperto, non mi piace troppo, però come ti dicevo prima, de gustibus. Quindi parti lento, mi raccomando non aver fretta di fare le cose, lento e piano piano portiamo su di velocità cercando di tenere bene chiara questa idea ritmica, quindi do si la. Con la strofa, una cosa del genere. La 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 nero, dal petto il cuore le strappò e dal suo amore ritorno. Non era il cuore, non era il cuore, eccetera. Vedi che funziona in realtà. Ripeto poi una strofa uguale, strumentale, alla fine del secondo strumentale c'è un accordo di fa settima che mi porta a rieseguire una strofa e uno strumentale un semitono più in alto, una tonalità abbastanza scomoda che sarà il si bemolle minore. Arriviamo sempre dal nostro settima e vado al si bemolle minore. Fa e sol e la, mi disse lei ridendo forte. Nuova tonalità, nuovi accordi. I rapporti tra gli accordi rimangono sempre gli stessi, quindi immaginati praticamente di aver messo un capotasto qui, si bemolle minore, sol bemolle, la bemolle e re bemolle, basso la bemolle, tra la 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 la, la bemolle, la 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 lero, re bemolle, si bemolle, sol bemolle, la bemolle, re bemolle. Non c'è più la frasettina, ma un sol bemolle, la bemolle e si bemolle minore. Un consiglio, visto che ci sono una miliardata di accordi con il barré, non pensare di premere, questo ti stanca subito e alla fine di questi due giri con tutti i barré sei finito. Pensa piuttosto di fare questo gesto, quindi tirare la chitarra, il manico, verso di te. Se pensi a questo, metti meno stress sulle articolazioni, magari angola un pochino l'indice, quindi non andare con l'indice dritto come un salame, ma giralo un pochino in modo da lavorare con l'ossicino, e pensa di tirare la chitarra verso di te. Vedrai che sarà un po' meno faticoso. Chiaro che comunque un po' alla fine ci si stanca in ogni caso a fare gli esercizi, i brani con tutti i barré, però se penso a tirare il manico verso di me, almeno su di me il discorso migliora. Mi disse lei ridendo forte, tra la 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 lero. Mi disse lei ridendo forte, l'ultima tua prova sarà la morte. Ripeto questo giro di accordi, tra la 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 lero. La bemolle, fa, sol e prendo il si bemolle già qua perché arrivo allo strumentale. Gli accordi quindi si bemolle minore, mi bemolle con questo sus, e cerco il quanto più possibile di
immaginarmi la melodia. La bemolle, re bemolle, na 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 na, mi bemolle, si bemolle, na na na, sol bemolle, la bemolle e si bemolle. Morire contento, innamorato, quando a lei niente era restato, non il suo amor, non il suo bene, ma solo sangue secco delle sue vene. E vado al finale. Pararara pari pari di pa, pararara pari pari di pa, parabara pari pari di pa, pa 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 pa. E termino sul si bemolle minore. Bene, io a questo punto ti ho spiegato le varie sezioni della ballata dell'amore cieco e dichiarerei anche concluso questo video tutorial. Spero, mi auguro, ti sia piaciuto, spero tu l'abbia trovato anche utile e simpatico. Io ti ringrazio per averlo visto fino alla fine. Noi ci vediamo sempre qui sul canale YouTube o sul sito, non so dove sei, di Accordi e Spartiti. Ciao!